E ragazzi, come va? Io sono Feniki E io sono Steffi, che si giochiamo a party Penik! E stiamo qui in questo gioco in cui ci sfideremo Ovviamente assieme a Lion e Anna In tantissimi minigiochi differenti Esattamente, allora assomiglia Abbastanza a Gangbeast Però la cosa particolare è che in questo gioco ci sono Due miliardi di minigiochi diversi Quindi, come funziona? La nostra sfida Sarà arrivare a 4000 punti Per primi e dovremo riuscire A fare il più punti possibili in ogni minigioco Esatto, il massimo che puoi fare in ogni minigioco I mille punti, ma riuscire a farli È davvero difficile, quindi vedremo Un pochettino chi sarà il più forte quest'oggi Guarda, guarda come sto essendo bravo E guarda chi è già morto invece No! E guarda chi è vivo Ancora no! Ancora no! Aiuto! Steph vuole recuperare Non puoi! Aiuto, è stra difficile Aiuto! Ha vinto Lion Ha vinto Lion E vince Lion Guarda mamma mia Guardalo, guardalo, guardalo Guardalo! Mamma mia! Non smette più! Mamma mia! Non vuole fare i mille Unstoppable Vuole fare i mille Bloccatelo! Ah, no! Eh, non ce l'ha fatta Però pomfo wins Valedetto 872 Vabbè dai, su, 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 su Era il primo E in questo non sono molto bravo Sì, tutte scuse Ti ha battuto Ti ha battuto Non voleva neanche dire come ci sia basta Però abbiamo fatto lo stesso identico punteggio Precisissimi Fammi vedere, fammi vedere, fammi vedere Eh, lo so cosa vuoi fare Questo è molto semplice Ci sono delle mattonelle Si possono colorare passandoci sopra Vince chi ne colora di più del proprio colore Quindi non datemi fastidio per favore Ok, non accaniamoci Perché accanirsi contro gli altri non va Lo stai già facendo? Dai, se rimaniamo così Guarda che perdiamo Fere! L'ho vista Fere di nascosto Allora, voi te la prendete sempre com'è Poi c'è Anna zitta zitta Che si vince tutto È tutto verde È tutto verde È tutto verde Fere! Ah, com'è ce la mente Ma se è tutto verde Non ci credo la mente Ok, ho bloccato Anna Ho bloccato Anna Aia Si mette Allora, è tutto rosa È tutto rosa Veloci Fere! Eh, ma lo scopo del gioco, su Non è che possiamo litigare Ma così Togliete il rosa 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 Nessuno si è accorto che è tutto blu È tutto verde È tutto verde È tutto verde È tutto blu Sì Mi hanno pareggiato Perché Ma non è possibile Eh, ma tanto i punti te li sei fatti lo stesso Allora, va più punti Anna No, perché praticamente nel tempo in cui ha dato la win Anna poi ha fatto i punti Però No, è stato strano Guarda, si è portato in fanta Via, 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 via Devo scappare Scappare Mi vuole picchiare Non viene, scappa, scappa Ciao, a dopo Guarda, guarda Guarda che qua ti sconfigo Perché questa è la rissa Dei totem Ciao, Lion Vieni subito L'obiettivo di questo minigioco Tenere questo totem mio No L'ha brusso lui Picchiamo, Lion Picchiamola No, no, no Brava Avete pestato tutti a me Che non c'entro nulla Oh, yes Ce la sei fuori Scappo No Picchiamo Soltiamolo Allora, dobbiamo circondare Vai, prenderò un canone a me Lasciatemi Cicchiamo Chi ce l'ha, ce l'ha, ce l'ha, ce l'ha Non c'è di nuovo, Lion Ferre, circondiamolo No, no Circondiamolo Io sono a zero punti che circondiamo Aiuto No, no, no Così vince Certo che vince Certo che vince Dovete bloccarlo Mamma mia Vieni, punteggio Sì No Aia, no Dai, Anna, brava No, Ferre Ma sono svenuta Come è possibile? Come faccio a tenere? Sì, sono svenuta Dai Dai Dai, uno Mamma mia Non ci credo Ferre, ma perché non li hai pensato? Ti stai facendo battere Ma dovevi pensarlo Ancora, stavate prendendo a calci solo a me che non ho mai avuto il totto e manco per due secondi solo io ci passavo Che vuoi da me? È difficile essere mirati Però è ancora in vantaggio in tutto questo Non è vero Allora, mi sa che dobbiamo spegnere il fuoco o evitare il fuoco? No, siamo noi che andiamo a fuoco E dobbiamo evitare l'acqua Stare sotto l'acqua Ok No, stare sotto l'acqua Come è possibile? Dobbiamo spegnerci Ah, ok, perfetto Non capisci meno Eh, vabbè, stavo leggendo al volo Adesso vediamo chi vince No, non ho mai Ma è la prima volta che c'è un minigioco Non glielo diciamo cosa bisogna fare Così Ah, quindi dobbiamo fare così? Eh, sì Ah, ma quindi vi posso anche picchiare No, non vale, non vale Valedizione Vate via Andate via È mia che c'è acqua È mia È mia Dai Lo state lasciando l'altra da solo Lion Non è giusto? No Lion, mi avete picchiato Acqua, acqua, acqua Questa è mia Questa è mia Ferre, non ti avvicinare È mia Aspetta, picchiamo Vattene Ahia No, Lion, non ti perdonerò mai Non ti perdonerò mai Non puoi picchiare Un ladro di acqua Ahia, non picchiare Ok, devo accumulare un po' di punti No Vai via Si stanno mettendo tutti contro di me Puoi metterlo, puoi giocarci State facendo vincere a Lion Sei quello con più punti, è ovvio No, è Lion Quello con più punti Vi state facendo ingannare No, sei tu Guarda Vedi Ma ho fatto più punti È vero Picture perfect Te lo conosciamo già Praticamente dobbiamo fare L'immagine che ci viene mostrata E possiamo però disturbare Il ritratto che fanno gli altri Togliendogli dei punti Stef, ti propongo un'alleanza pseudo Ok Io non ti disturbo a te Tu non mi disturbi a me Ok, a me sta bene Ci passiamo sempre gli anni Io rispetto Questo patto Però se tu non lo rispetti Saranno guai Te lo dico No, no, tranquillo Allora dobbiamo fare la gallina Ok Gallina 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 Oh mamma mia È difficilissimo Lo so, è davvero complicata questa cosa Ma poi è difficile azzecare Dove saltare ogni tanto Sì, sì Io sbaglio anche casella Devi essere preciso Chirurgico Ah, ho sbagliato Sto facendo un sacco di errori Questo via No, no, anch'io Ah, non ce la posso fare Sto facendo troppi errori Stef Dimmi Mi serve la tua proietudine Prestamela No, sto andando malissimo Io non lo sopporto sto giochino Perché bisogna essere troppo precisi Non fa per me E poi Così Ok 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 Mancano dieci secondi Eh, io non ce la faccio Io non ce la faccio Lion No, vattene Perché mi devi distruggere tutto Dai, smettila Che era perfetto Il mio ritratto No, io vado a distruggere il tuo Che sporco Non puoi fermare il pirata Io avevo quasi finito E sei venuto a tosta a me Uguale a me Uguale a me Perché io non vi vedevo Non sapevo chi era chi Sì, sì Io lo sapevo Guardate Non ha vinto Non ha vinto per 23 punti Non ha vinto per 23 punti Non avesse fatto il mascalzone Avrebbe vinto E se la sarebbe portata a casa Invece facendo così Ti ero minato tutto Ma non lo volevo fare il mascalzone Stefano Non capisci Ma sei finito E si è andato a rompere le scatole a tutti Ebbene, per forza È quello il senso del gioco Eh, certo Certo Va bene, va bene Io ne ho letto come funziona questa cosa Infatti neanche Raga, non sappiamo cosa dobbiamo fare No No Em Em Cosa Cosa dobbiamo fare? Dobbiamo distruggere i totem Vai, pipia E poi E penso che ne distrugge di più Fa più punti Ma come? Come si distrugge? Anna ha scoperto qualcosa Guardate quanto veloce Anna Anna, cosa hai scoperto? Anna, che scoperto? Anna, come fa? Anna! Anna, ti sape di Anna Anna, Anna Ma come fa ad andare così veloce? Anna, si è bevuta un caffè gigante Ho paura, Anna, ma che vuoi fare? Anna, ho capito come sta facendo Come? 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 Raga, come fai? Mi avete fatto trigger Non è possibile Qualcuno la fermi Aiuto Raga Ma solo lei ha capito Però pomfo vince Ma come è possibile? Ma non lo so Ma come faccia di cucchiare così? Non lo so, era il più lento Oh mio Dio Non l'ho capito Non lo so, non lo so Ma che sa cos'è storana? Che cosa ne ha preso i punti di Anna? È l'unica spiegazione Corsa scivolosa Bisogna stare attenti A non cadere No, dovete farlo cadere Ma io so È caduto, è caduto È bastato che tu lo dicesi Ma è troppo difficile No Ok Guarda Anna, guarda Anna Come dribbla Ok Chi va piano basta Ne va lontano, giusto? Ma no, ma dai Ma è possibile? Oh mamma mia Mi sta dando fastidio No, no, no Non ce la faccio Non ce la faccio Un po' sia via E vabbè Ok Un po' completa un giro No Ok, sono tornato qua Ok, pure io Fermatelo Come fate imparare? Ma non lo so Come hai fatto? No Eh, bisogna essere abili con il joystick E avere un dito agile Eh, ma ce l'è troppo agile Guardalo, guardalo, guardalo Ma perché mi chiamo Ponf9? Non lo so Ti ha cambiato il nome Spogliato Picchiamolo tutti insieme Ah no Pugni Ferri difendimi Ma dove siete? Sono lì sotto Ferri dei pugni Picchio, picchio Allora mi sa che quella partita in cui dobbiamo collezionare Tutti i colori Le teste di un colore Le teste di un colore Le teste di un colore Ma se io sto perdendo Accidente a terra Ferri, vendicati Vendicati Un'altra bomba La metto a Stef La metto a Stef No Ti è Maledetto Ah io mi vendico Te l'ho detto, guarda Mi vendico Ti massacro Aiuto Ah ma no Ah c'è un'altra bomba Io la metto a danno A danno No dai ma ogni volta a me Metto la bomba a Stef Ho perso la testa Io ti odio Aiuto Dove sono finito? No ma qualcuno ha messo Mi fa andare fuori dalla mappa Ma dov'è finito? Come fa? Stef Non sai Ma come? Ma come è possibile? Come ho fatto? Non lo so Yes Eh però non vale così Ma dai di 50 punti però Ma io ne ho fatto 100 Perché è caduto pure la bomba? Io me ne sto tranquillo nel mio angolino Mi faccio le mie cose blu Con calma Distruggo il rosa Io ho distrutto il blu Ok grazie No eh Che fai? Ti martello? Dai ma perché mi mi si prende Se vedo che cammini sul mio colore Ti martello E io cammino sul tuo colore E io ti rimartello Tanto manca ancora 20 secondi Lion Eh Che mi prendi a calci? Eh mi colori troppo Guarda la mia Ta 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 Mettila Guarda come sta colorando Seth Non è vero Ma del mio non c'è niente ora 10 secondi Adesso si inizia Adesso si inizia No Ok Andatevene Andatevene Seth No dai Che rompiscatole Ho fatto 300 No è vinto Fere E finalmente l'ho vittoria pure io Si è beccata a mille punti Si è beccata a mille Si perché voi stavate litigando Io ho tutto accerchiato Col mio rosa E ce l'ho fatta Ma io non Cioè io non litigo con nessuno Ma tutti vanno a picchiare a me ogni volta Sono ultimo Ma come si spara? Credo con A Ok Ok Perfetto Andiamo Il rosso è brutto o buono? Non lo so Io l'ho sparato Non so che succede Da più punti o meno punti? Non lo so Sto diventata infuocata pure io Secondo me da meno punti No mi sa che da un buff Mi sa che da un buff Perché Fere è infuocata No Fere allora ci batte Si si sta vincendo Sta vincendo Ah fantasmi fantasmi Bellino questo gioco Si si Bruttissimo Fere smettila di vincere Uh No no Sono di fuoco Siamo tutti fuocati Siamo tutti fuocati No un altro Sì Ma siete dei labri di punti Dai che sono vicini a mille Dai che sono vicini a mille Non fate vincere Stef Rubategli i punti Ma siamo più di uno a mille Ma com'è possibile sta cosa? Eh lo straporti No Ma io non ci sono a mille Ma la io non è una schiappa 740 Dai per 10 punti Che pizza Ma Fere mi sa che ha già vinto No ok Se è 3000 di 4000 Fere Ok ok Se fai un altro 1000 Hai vinto tu Io ho recuperato Lion Praticamente Ma sto comunque sotto l'Anda De Florislava De Florislava Ok Ok ce la posso fare Non mi hai recuperato Ce la posso fare Sì mancano 80 punti Ti ho recuperato Stavo facendo tutto da solo Non si è autobicotto Guarda tutti e due Zitta zitta Sorridi sorridi E poi ti fai punti A posto degli altri Come Andagard Che vergogna E così parate a litigare E' mica colpa nostra Scusate Certo Non è che perché sei Tra iardona pure tu No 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 Aiuto No mai Aiuto Ok Guarda devo recuperare un po' di punti a Fere E ci posso riuscire No Anna è caduta No È stradificio Che è caduto Tutti No Hai vinto Lion Hai vinto di sì È pomfo 504 Allora Così non faccio vincere Fere Ecco qua Adesso c'era con me Ma allora preferisco Fere a te Ovviamente Ma come fate a essere più veloci Come fate Anna come fai Vai Dicelo Ma però Lion li fa meglio Ma non è vero Vedi che Anna sta più in vantaggio Non capisco Siamo curiosi Anna Non lo so Te lo dice Te lo dice dopo Guarda la Varnia a giocare alla Playstation Ho capito come fa Sta a preme super veloce Come il turbo sulla Playstation Io stavo tenendo così Ma non cambia molto Aspetta Adesso Eh ha vinto Anna Sponfa Sponfa Cioè lei praticamente Ti spiego Faceva tipo Hai presente quando si giocava a Dragon Ball Z Che si premeva per le combo Sì E dovevi premere super veloce Eh ma Io non riesco a cliccarlo più di un tot Ha vinto Ha vinto Fere E' certo che ha vinto Fere Zitta zitta Per una volta Lasciatemi vicino e non rompete No Fere Bene che ti piace Grazie a tutti Ciao Diciamo il like E' stata la prima volta che vi ho avuto il nostro video Potete considerare l'idea Iscrivervi per non perdervi gli altri episodi Ciao E' la prossima Ciao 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 Ciao